sto cercando l'angolazione che sia possibile vedere. Ecco, forse qua. Allora, ecco così si vede. Allora, data la totale impossibilità di parola, perché ehm, non c'è possibilità di parola, io come ho detto io uso il social per difendermi, visto che non si può difendersi di un modo sicuro usando le vie normali. Dunque io voglio lasciare questo video nel mio profilo che sia chiaro. Dichiaro per i dovuti fini che questa cicatrice che vedete nel mio pugno, nel mio polso, scusa, pugno è portoghese, nel mio polso, non è una bruciatura da drogati, ok? Che io non capivo, però dopo io ho capito che ci sono delle droghe che fanno, lasciano questo tipo di cicatrice. Questa cicatrice è una bruciatura che io ho avuto, ricordo ancora, nel giorno del carnavale di 2018 o 2017. Mio figlio era piccolo, aveva tra 1 e 2 anni, per questo non mi ricordo esattamente, o ero il 17 o ero il 18. E lui faceva fatica di mangiare le cose, però c'era una cosa che gli piaceva, gli gnocchi fritti. E quindi, mentre lui stava facendo il bagnetto, io sono andata a fare gli gnocchi fritti, ma io non sono una brava cuoca, io non sono cresciuta per fare la cuoca, io non sono cresciuta per fare la barista, io non sono cresciuta per fare la madre di moglie, io sono cresciuta per fare la dentista e che dopo è diventata un studio di ingegneria. Comunque sì, io non sono cresciuta in cucina, a mia mano ha conosciuto la penna fino a 28 anni. Io conoscevo la penna, non i fornelli, ok? Quindi la mia inesperienza purtroppo mi ha fatto usare il mestolo che era ancora mezzo bagnato nell'olio bollente, letteralmente ha esploso. Anzi, è andata bene che mi ha bruciato solo questo. Quindi, sì, io capisco perché quando a volte io vedo che le persone guardano questo mio pulso e sembra che sono spaventate. E dopo ho cercato di capire il perché. Quindi, capite una cosa, io sono noiosa, ok? E la mia mente è aperta perché io cerco di capire le persone, ma io sono una delle persone più noiose che io conosco. E oltre ad essere noiosa, lo so che per voi, per tanti di voi, io sono solo, insomma, una cosa insignificante, un mezzo tappo, un qualunque cosa volete dire, non mi interessa, perché la vostra opinione non mi interessa. Nel senso che un'altra cosa che ho sempre detto anche, voi pensate che ho problema di autostima, di altre, ma io non ne ho, io sono felice con me, anzi, io ringrazio a Dio ogni giorno la persona che io sono stata e che io sono sicura che diventerò, perché io ho ben presente dove voglio arrivare ancora e che non sono arrivata. Quindi, per fortuna, il mio modo di essere mi allontana di determinate fughe della realtà. Per me i drogati sono persone che fuggono dalla realtà, ma io sono molto concreta, io sono molto effettivamente caldo, freddo. Scappare dalla realtà per me è da codardi. Rispetto che la codardia, la paura, le fragilità, tutto quello che volete dire, esistono, ci sono, ognuno è diverso, nessuno è illeso, vai, cai, là, capisco tutto questo, però capite una cosa, io, Carla, non mi sono mai drogata, non mi drogo e sinceramente se un giorno mi trovate morta come si chiama? Nella cronica
brasiliana trovata morta per overdose o qualcosa del genere, sappiate che è una messa in scena, ok? Io sono noiosa, non bevo, non fumo, sono vegetariana, non da questa moda da adesso. Io sono vegetariana del 1994, molti di voi non erano neanche nati ancora. Il mio padre mulato, perché mio padre non è bianco, mio padre è un vero mulato, figlio di bianca con nero, un mio padre mulato faceva arrivare a casa a pranzo un mio pranzo fatto da un ristorante vegetariano che già nel 1994 in un paesino sperduto del Brasile che voi ritenete un sottopaese, forse adesso no, però fino a 20 anni fa, quer dizer, no, ma anche adesso alla fine è cambiato poca cosa nella mentalità generale, ok? Però in quel paese sperduto nel 1994, secolo scorso, ok? E não era o Rio Grande do Sul, não era Nova Trento, não erano i discendenti bianchi di occhi blu, esisteva una bambina, io, no caso già un po' adolescenti, esisteva una bambina che ha detto no, io non mangio più carne, non mangio più pollo, perché semplicemente io ho visto uccidere il pollo, io ho smesso di mangiare il pollo. Poi dopo ho pensato, no, ma se io non mangio pollo perché uccidi, perché che io mangio il bue? Io ho smesso di mangiare il bue. Quindi quello papà mulato, ok, faceva arrivare a casa mia, perché la mia mamma non sapeva cucinare vegetariano, il pranzo. Quindi io non giudico niente in nessuno, però io ho troppo rispetto verso il mio corpo, ho troppo rispetto verso, ripeto sempre, i genitori che ho avuto, perché in 40 anni di vita e passa, dopo aver viaggiato tanto, conosciuto tante tipologie di persone, io continuo a dire ai miei genitori grazie. Io non ho mai conosciuto dei genitori come voi, perché un conto è un medico, una persona che ha studiato, che è una persona dotta, un dotto, avere determinati comportamenti, determinati atteggiamenti nel confronto dei propri figli. Un altro conto sono due persone a titolo formale ignoranti, semi-analfabeti, come il mio padre e la mia madre, perché loro non hanno fatto le superiori, non hanno preso la laurea. Mia mamma ha fatto la casalinga, mio papà un funzionario pubblico federale, perché era di un periodo che comunque si poteva fare i concorsi anche se non avevi altri livelli, bastava solo avere la intelligenza. Nonostante non hai studiato troppo, sono figlia di due persone intelligenti. E questa intelligenza si è vista nel loro modo di fare e di cercare di proporzionare, di dare alle loro figlie le migliori opportunità che erano dentro della loro realtà economica, culturale, di istruzione. Quindi purtroppo sembra che la mia sorella non è stata abbastanza forte per la selva selvaggia che c'era fuori di casa, non è stata troppo forte per le belve, i rospi che purtroppo sono entrati nella nostra vita e che ha distrutto, non ha distrutto solo la nostra vita, no. Hanno distrutto appunto sangue e sudore di due persone che volevano solo una cosa: lasciare le figlie in una situazione di sicurezza. Loro hanno dato sangue, sudore e vita per morire in pace. Purtroppo ci sono state degli hospi proprio, degli uomini che non conoscono il significato della parola onore,
rispetto e responsabilità. Il vostro problema è questo, è perché non conoscete, ma a fondo, non a parole, a fatti, onore, rispetto e responsabilità. Purtroppo sembra che la mia sorella si è persa nel mare di questa selva selvaggia che esiste là fuori. Io sono sempre stata il cactus e quindi sono ancora in piedi e comunque sia io rispetto il mio corpo, rispetto i miei principi fino a quando devo aprire qualche sessione, ma principalmente io rispetto la memoria dei miei genitori, perché anche se sono vivi è come se non ci fossero più, ma io la memoria dei miei genitori, io la porto qua, in tutto il mio corpo. Quindi finché ci sarà l'ultimo filo di luce per uscire di questa caverna da trogloditi, io cercherò. E una di queste cose mi porta a dire no. Questo che il mondo offre, che gli amici, che chi offre droga a te non è un amico. Io ho sempre rifiutato e continuerò a rifiutare. Per cui se vedete questa cicatrice nel mio braccio, sappiate, io stavo solo cercando di fare la mamma, ok? Io stavo solo cercando di dare da mangiare, di venire incontro ai bisogni speciali, come dite voi, del mio figlio, che oggi ho capito tante cose che allora era impossibile per me capire, perché io ero una mamma, oltre di essere di primo viaggio, era sola, ma sola, anche se c'erano persone attorno, ma non serviva a niente perché ero sola, punto. Erano attorno lontano, quindi era come essere sola. E niente, volevo lasciare questo messaggio. A voi che avete qualche problema con le droghe, non vi giudico. Non vi sto sì, non è mia intenzione ferirvi, non è questo. Io voglio solo dire che cercate quelli bello ricordo, almeno un ricordo nella vita bello dovete avere, e se non avete, cercate aiuto, cercate, perché ci sono, non so quanto sia produttivo, perché è un universo che io non conosco. Infatti io sto cercando di, per quanto riguarda la parte dell'aiuto, io sto cercando di conoscere, ma per me è molto difficile di avvicinarmi, proprio perché è duro, assim, per me è qualcosa di molto, mi fa male anche a guardare da lontano. E quindi però esistono, di peggio della situazione che vi riducete non c'è. Quindi cercate aiuto, perché comunque in mezzo a tutte le cose brutte che ci sono nel mondo, in effetti ci sono alcune margherite che fioriscono. E raccogliendo una di queste margherite, magari un giorno voi diventerete un bello vaso di margherita, indipendente di essere maschio o femmina o qualunque cosa ci sia a definizione, ok? Oggi non leggo vocanti, oggi non leggo autoefficacia, oggi voglio solo lasciare questa mia testimonianza, perché non so mai se domani esiste oggi, e quando io vedo e vivo determinate circostanze mi fa riflettere, io non vorrei sparire domani e non lasciare questo messaggio. Grazie, Pai mio. Grazie, mãe. Voi siete letteralmente i migliori genitori che la vita poteva darci.
Alla prossima.